Le due prigioni quali sono? Questa è la prigione All'altro lato c'è l'altra prigione Le due casarelle qua Dove vi nascondete di solito Ora, il mio vento viene colpito Da qua, va nella prigione opposta Alla sua base Se il nero partendo in fondo viene colpito Nella prigione opposta la base sarebbe qua dentro In prigione non potete sparare Non potete ovviamente togliervi le maschere Non potete parlare Io posso liberare un prigioniero Amici 5 Libero Una volta fuori Una volta che venite liberati La prima cosa da fare è Alzare la mano, uscire dalla prigione Io non posso Non posso appena uscito dalla prigione Subito iniziare a sparare Devo obbligatoriamente ritornare nella mia base Ovviamente Ritornare nella mia base Toccarla e ritornare di nuovo in gioco Ovviamente se vengo colpito Fuori dalla prigione appena liberato Io sono ancora nero Saluto Quindi ricordatevi la regola del buonasera Ok? Ok ragazzi Allora vince la squadra nel 3 minuti Lo so state zitti Devo fare l'entrata in campo Ma basta zitto che rovini il video Visto? Ci siamo Salutatevi prima di andare in guerra Ciao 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 Sto qui Sennò mi distruggo 3, 2, 1, tocca! Non nascondetemi nelle prigioni, non nascondetemi nelle prigioni! Come hai fatto, André, Francesco? Chi sei, Marcello? Come hai fatto, fammi vedere... No, no, stanno qua dietro! Ando, ando! Devi andare in prigione, Marcello! Prigione, alza la mano! Cono, no, Francesco, sei stato in prigione, Francesco? Francesco, in prigione! In prigione! Hai mai 2 a 1! 3 a 1 e 8 prigionieri! Dentro, dentro! Dentro, dentro! Entra, entra, dentro! 3 prigionieri miei! 3 prigionieri! Eccolo! Alicino verde! Non mollare, verde, non mollare! Sta scoppando! Sta scoppando! Sta scoppando! Convisto! Alla su! 2! 3! 3! 3! Non le toccate! Non le toccate! E non sparare! Ok, ragazzi! Cambiamo solo base! Lo rifacciamo! Ovviamente, cambiano pure le prigioni! Cambio base! Cambio base! Merdi, merdi! Fatemi vedere! Fatemi vedere! Se la potrei! Forza veloce, caro! Veloce! Troppo forti! Ragazzi! Vi ricordo! Di non toccare mai le maschere! Veloce! In base! Qui! È che... Vino che mi pourrai! Vino che attravo...